Senti eh L'altra sera così d'improvviso Dopo cena ci hai detto Me sposo! Mamma tua vomito all'ovosodo Pure nonno è caduto nel brodo Cominciai piano piano li conti Roba d'anna dormì sotto ai punti Tra vestito, buchè e bomboniere Più le mance da dar cammeriere Figlietta mia non è per sfregio L'auto a noleggio non si può pigliare Cara figlietta, mi è in bicicletta Che papa tuo deve risparmiare Coro, fai, danna, fai del coro Così che hai capocce No, è una massa d'embreaghi Seconda parte che è peggio Ristorante elegante sul lago Tutti magnino mentre io pago Il buchè, oh, tiralo qua de' fuori Così almeno recupero i fiori Non parlamo dell'animazione Hai voluto l'intrattenitore Musicista, se fa per di Tre cent'euri per metterci di Figlietta mia mai rovinato Fori al sagrato la gente che fa Tira li chicchi, spara li botti Tutti sti sordi Chi me li ridà Coro che capocce Peggio di prima, vai La finale Figlietta mia, mora ammazzata Tutti la segni di strappa Saprà la bocca delle canzoni romane Quando io ho detto Mo sei felice Ma chiesto i sordi Vanno a divorziare Coro Nalla E capocce Nalla La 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 E bravo, bello Grazie Grazie